Sessione! 4, 8, 10, 20, 55 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 11, 11, 12, 12, 13, 14, 15 E' qui, è dentro, è dentro, è veloce! Vai! Puntalo, prendilo! E' velo, anche! Punti, sostieni! Vieni, vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Vieni, vieni! Dai, vieni, vieni! E poi! Vai, vai, vai! Grande! Vai, vai! Vieni, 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 vieni! Qua, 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 qua uno, qua uno! Ti l'ho detto! Cambio! Cambio! Sì! Guardi, vieni, vieni! Oh, no! Vieni, vieni, vieni! Due! Questa cosa è di una parte! Aspetta, aspetta! Monta, monta, Dodi, monta! Vai, io ci! Hoτα, moco, moda! La palla! La palla, la palla! Miggi! Vieni, che torna a pallano! Vai! Vieni, lul! Vieni, lulu, rosso! Braga, braga! Dai, rosso! schiera lorenzo schiera ricca schiera schiera scaldi bene adesso tra dieci minuti la la stanza passi ok Pauza, ingaggi, vai! Opa! Opa! Guarda! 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 Guard Pronti? No, no, non ce l'avevano, avevano dei figli, no, non ne avevano, né platanine, io non lo mi sono neanche per baroncini. Aggiutalo! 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 Bravo Gabriel! Grande! Vientra Gabriel, bravo! Grande, ciao, bravo! Gaiaa, puoi! Ma sera?! Tenemos quebriare &endre! frecciati bravo Landri bravo Landri bravo Landri bravo Landri bravo Landri bravo Landri ma lo sta tenendo bravo Landri bravo Landri bravo Landri fra sassana fermate No! Vai! Vieni! Vieni! Andrea si trasferisce davanti. Gatti! Ma cazzo, me lo pia nel fermo. Vai! Vieni! Vieni! Vai! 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 Ti metti come carciale nella mischia, fai quello che sai fare. Plachi, se prendi la palla vai avanti e giochi con te. Non ti chiedo nient'altro. Non ti chiedo nient'altro. Non ti chiedo nient'altro. Non ti chiedo nient'altro. Ehi! Sostegno raga! Stai tranquillo. Vai stanzano! Minchia dove cazzo la calciata. Si ferma. L'unico che deve far forte è... E... Non ti chiedo nient'altro. Era un po'... Il mo'��를 passa... Quale è proprio un iala. Ma' un fango. È la nera mentre ha altre molte. Dai! Lì c'è! Che trascina dietro... Questaarenthego... Vai vai vai. Pro이트ate lo spio! Non lo potete. Qu prophecy! Guardate che calcia! Non lo potete Catholicico. beim dopo. Non lo spenti... Arbitro al tempo, arbitro al tempo, mezzo a mezzo.